Siamo venuti ragazzi in un parco dove c'è un percorso ad ostacoli Oh mamma mia è caduta qua Troppo brutto tempo Ma sta piovendo No, Stefano andiamo via I capelli Sì, Nicò, tutto va bene? Sì, Nicò, ci riconosci? Ciao a tutti funghetti e funghettine Benvenuti in questo nuovissimo video Funghetti rimanete a guardare il video perché sicuramente questo sarà il video più importante di sempre Perché oggi si deciderà chi sarà la migliore tra di noi Beh, ovviamente sono io la migliore No, sono io Ovviamente la più piccola, la più sana, la più divertente sono io E per decidere chi sarà la migliore ci serve un giudice E il giudice sarà Stefano Siamo venuti ragazzi in un parco dove c'è un percorso ad ostacoli E sarete voi a decidere chi è la migliore tra loro tre Andiamo a vedere il nostro percorso Ma che sta succedendo? Mi sa, io ho sentito un tuono Eh, anche io Eh no ragazzi, mi sa che si sta facendo un po' nuvolo Cioè Eh ragazzi, forse la sfida la facciamo un'altra volta Che ne dite? No, lo faremo uguale Anche se piove Hilary, si sta mangiando tutto un uvolo E anche io se ne guardo Ovviamente ragazzi vincerà chi percorrerà il percorso ad ostacoli in minor tempo Ma adesso vi facciamo vedere le prove che ci saranno da fare Questa è la partenza Dalla partenza poi si arriverà al primo ostacolo dove bisogna saltare e fare una flessione Si fa una flessione Vai Nicole, fa una flessione Non ce la puoi fare, ce la puoi fare Oddio Vai, flessione Flessione Vai Non ci riesco Va bene, a caposta Poi bisogna saltare questi qua velocissimamente Terzo ostacolo, correre a zig e zag velocissimamente Quarto ostacolo, bisogna saltare questo qui e correre dritti Come? Per poi, vai Hilary Per poi arrivare ragazzi all'ultimo ostacolo dove bisogna aggrapparsi Bravissima Hilary E fare una sorta di flessioni Vabbè, ognuno fa quello che può E per finire correre velocissimamente qui dove ho scritto Arrivo e toccare con la mano qui Chi sarà più veloce a completare questo percorso ad ostacoli sarà il campione, il vincitore di sempre Vincerò io No, vincerò io Vincerò io Troppo brutto tempo Eh no ragazzi, si sta alzando il vento e sta pure per cominciare a piovere Ma che pioggia, c'è il sole No, non mi interessa Dobbiamo stare qua perché io devo vincere a tutti i costi, va bene? Ragazzi, basta che vi sbrigate perché a volte esce il sole Altre volte ci sono dei tuoni, dei lampi, per favore, iniziamo questa gara Ehm, meglio che iniziamo Meglio che iniziamo, andiamo 2, 2, 1, via! È partita la gara di Hilary Devi superare il primo ostacolo Il primo ostacolo è saltare lì sopra e toccare lì in alto Va Hilary Buuu, buuu, perdi, perdi Buuu Tanto vinco io Tanto vinco io Vinco io Ma che salti? Levati Hilary deve saltare gli ostacoli Senza cadere Primo ostacolo fatto Bravissima Attenta Ma no, te non vincerò mai Senti dai ragazzi, invece di saltarli Ehi, giù intorno E qua che devo fare? Ilan, non ti fa niente questo, è solo un secchione Il secchione? Ma che c'entra il secchione? Dai Hilary, veloce Hilary, veloce Veloce Ma che fai qua sulla sedia? Mi rilasso Ma come ti rilassi? Corri Corri, tocca l'arrivo Tocca l'arrivo Ok 10 secondi Beh, insomma, non proprio 10 secondi Hilary Ma sta piovendo? Oddio, sì Ma sta piovendo No Stefano, andiamo via I capelli Oddio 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 Cioè ragazzi, adesso è uscito il sole Io intanto ho tutti i capelli bagnati Dai, forza Nicole, sbrigati Dai che la... Vado Però meno male che adesso che tocca a me È uscito il sole Sì, forza, sbrigati Che figo Io ve lo vedo a vedere Nicola, ci sei? Nicola? Papà, chiama l'ambulanza 3, 2, 1, via Oh mamma mia, è caduta Sì, Nicola Sì, Nicola Ti sei fatta male? Non mi arrendo Non mi arrendo Vado avanti comunque Non mi arrendo Ok Adesso che devo fare È passare così Sì, ce la faccio Sì, ce la faccio Oddio, non ce la faccio più questa Sono un fulmine Vai Nicole, non dire fulmine che già ce ne sono i fulmine ovviamente oggi Oh no Gira intorno Vai, vai, gira, gira, gira Gira No, di là No, di là No, di là Nicole, corri Corri in avanti Corri in avanti Nicole, corri, tira di su Nicole Dai che c'è poco tempo Corri Ci vedo Vai, vai, vai Vai, vai Bungi il Playman Opel Guarda, sta ricominciando a piovere Per me dovremmo ritornare a casa No, no, continuiamo, non tiriamo No, ragazzi, basta, andiamo a casa Io stasera dovevo anche uscire con le mie amiche Ho tutti i capelli bagnati Allora, ragazzi Oggi c'è un temporaneamente strano Piove, c'è nuvolo Fermiamo la gara No, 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 io voglio gareggiare No, no, ma non gareggiamo Basta È veramente un tempo schifoso Mi dispiace, ragazzi Ma è chiuso Ragazzi, se anche con la pioggia Volete che continuiamo a gareggiare Iscrivetevi al canale Vi siete iscritti? Oh, no No, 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 no Roma, sbrigati a fare la gara e andiamo via Ragazzi, proprio ora che tocca a me Ho fatto uscire il sole Ho fatto uscire il sole Anche a me è uscito il sole Eppure sono stata pure la migliore E poi tanto perdi Vai, zia Roma Vai, Roma Salta No, dai, Ilari Lascia Ilari, non puoi disturbare zia Roma Ilari Ilari, non puoi disturbare zia Roma Infatti, io non ti ho disturbato a te Ilari Perdi tempo, veloce Stefano, andiamo via Ho i capelli bagnati Qua sta continuando a tonare Sia Roma, Ilari Venite che sta cominciando a fiormente a piovere Adesso comincia a piovere forte Venite che butto nuvolo Andiamo, forza Lasciami a perdere la gara Andiamo, via, via Ilari, copriti con questo Che sta iniziando a piovere Nicole Andiamo via Stacchiamo tutto Che figo Io vado a vedere Nicole, non andare lì Anche se sono piccola Ti obbligo di non andarci Voglio vedere i formini da vicino No, Nicole No, Nicole No Nicole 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 Oh mamma mia È tutta bruciata Fermi, fermi, fermi No, no, no Nicole Sia Nicole Ci sei? Sia Nicole Tutto bene? Sia Nicole Sia Nicole Sia Nicole Ci riconosci? Sia Nicole Sia Nicole Che stavo sei bruciato Ilari e Nicole Che puzza di bruciato Nicole Nicole Mi sei Mamma mia Tutti i capelli Ragazzi bruciati Nicole Ci sei? Nicole Papà Chiamo l'ambulanza No, Stefano Io non sapevo Che dovevamo andare via Prima che iniziava a piovere Eh, senti che parla Tu le vuoi continuare la gara Ragazzi Mi sembra questo un momento Lericare Avete capito Che c'è Nicole A terra Che ha preso fuoco È bruciata Papà Tira una su Allora, fermi ragazzi Io intanto chiamo l'ambulanza Ragazzi Non la toccate Perché non lo so Nicole Nicole Hilary Chiama l'ambulanza Intanto prova a prenderla in braccio Ok? Sì Vai Vieni Nicole ci sei? Pronto? Ci sei? Sì Pronto Aspetta Ciao Senta C'è una ragazza Che praticamente Non so Mi l'ha colpita E Dovete subito Venire Qui Allora Ho aperto gli occhi Sì Nicole Come stai? Come stai? Ma chi siete voi? Sì Nicole Come chi siamo noi? Ci riconosci? Sì Nicole Papà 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 Allora Il sienicollo Ha perso un fulmine È È È È È È È No vi ho chiesto Chi siete Allora Io sono Hilary E Permanente Nel nostro canale Non urlare Mi fa mai la testa Te lo conosci Super Mario Chi? Super Mario Super Mario Game Super Mario Luigi Super Mario Wow Eh Nicole è bruciata E Hilary Sta giocando Super Mario Luigi Ragazzi Questa è pura follia Aiutami Mamma mia Non ce la faccio Hilary aiutami Allora ragazzi Io intanto Grazie Hilary Allora ragazzi Noi intanto andiamo in macchina E aspettiamo che viene l'ambulanza Anzi forse La portiamo prima noi Come ti senti? Sì Nicole Ah sei addormentata Ragazzi mi raccomando Quando piove Ci sono i fulmini Non uscite mai da casa Rimanete sempre a casa Hilary Mamma mia Hilary non mi sta dando una mano Ragazzi mi raccomando Iscrivetevi al canale In questo momento Perché domani Vi daremo aggiornati Sulle condizioni di Zia e Nicole Ci vediamo domani Super Mario Game Wow